Vieli, Vieli, un giacchio masco, va via Fionna, dal cancelletto di partenza, in seconda presidenza tra Fabris e una bella placar, tra Vieli e Fabris, Fabris all'esterno, Vieli all'interno e ancora Vieli, che mantiene la prima posizione, in terza il pancreas, torna sotto, in prezzo e sentiva sull'ultimo fuga, l'ultimo pentilino, è l'era Fabris!